duemila e una notte come l'imposta di una finestra verso la notte mi spalancai e la tua pelle fu la mia luna il tuo sospiro ci cala muta quieta la giostra fa un altro giro fatto da tanti devi e tutti i puoi e già dell'astro scorgo la luce che deporrà uova negli occhi tuoi grazie